Per questa ricetta servono 10 grammi di burro di rame e un litro di olio di gomito. Senza imprecare cominciamo a sollevare. Svitiamo poi i bulloni e ce li leviamo a dei coglioni. Dopo 3 secondi rimuoviamo la ruota e togliamo anche tutte le clip della pinza. Attenzione mi raccomando a non perdere le clip per non buttare via la macchina. Ora usiamo l'olio di gomito per far scivolare meglio questo fermo di ferro. E ora lo sfiliamo con un movimento indeciso. Sfiliamo anche le pastiglie e le mettiamo in frigorifero. Ora diamo una bella pisciata a tutta la pinza. Prendiamo un po' di burro di rame e lo mettiamo un po' a casaccio lì dove capita, un po' sotto, un po' sopra. Non dimenticate poi di rimettere le pastiglie nuove. Rinseriamo anche tutte le clip, prima sotto, poi sopra. Continuiamo a mettere il burro di rame a caso, proprio dove capita. Riavitiamo i bulloni, rimuoviamo la colonnina, abbassiamo l'auto e stringiamo follemente.